Cosa ci fai qui dalla strada? Mila! Mila! Vai su, che c'è una casetta! C'è una casetta per te, amore! Ma non stare qui nel fiume, che lì c'è la strada! Mila! Ma che testa! Andrai mica a mangiare nei bidoni della spazzatura, eh Mila? Mila! Ah, mamma mia! C'è una casetta per te, amore! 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 C'è una casetta per te, amore!